il primo vai è Lollo il secondo pesce stai staccati righe staccati righe copri Tibo bravo calma Tibo calma c'è Lollo Fabio sopra vai incontro Fabio figlio Lollo buono solo l'Albi solo l'Albi buon Albi fermo Fabio guarda che non sto perci basta basta no bravi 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 bale braci stag cil Grazie a tutti.